Grandi lavori, si asfalta al comune Ducale Marchi, strada nuova, bellissima, la strada provinciale. Grandi lavoratori, complimenti, Ducoli messa al nuovo, a Stagliele Ducale Ghiabrezzi. Che capolavoro, non si conoscevo. Sempre al lavoro, anche oggi un po' di maltempo. Un lavoro onesto e sacrificato, guarda un po' la tecnologia. Magnetico. Adesso... Adesso... ... ... ... ... ... ...